La politica è come lo sport. Facciamo il tifo per chi ci tradisce, se non voti ti fai del male. Mancano 5 giorni al voto e Adriano Celentano entra in campo. Se non voti ti fai del male non è solo un ritornello che cattura l'attenzione, è una canzone vera, ben costruita, con un ritmo insistente e una strumentazione semplice e moderna. Se non fosse la colonna sonora di una sola settimana, potrebbe essere un successo da classifica. Nel testo una serie di riferimenti alle crisi italiane, al femminicidio, all'ecologia, alla corruzione e al pericolo più temuto da Celentano, l'astensionismo. Non può mancare il monologo. Riemergono purtroppo parole pericolose, parole come condono tombale. Tra rap, ballata e techno, il pezzo a sorpresa fa anche riferimento diretto alla campagna elettorale. Si intuisce chiaramente che i politici sono lontani anni luce dal capire quali siano davvero i motivi di questa crisi. Celentano sceglie la rete per diffondere il suo messaggio, che si può scaricare gratuitamente, e canta la moltitudine del malcontento. C'è un'onda nuova che è partita dal niente, come una valanga. Sta avanzando come un ciclone. Adriano Celentano invita a riscrivere la storia del nostro paese. Ha voluto contribuire anche lui scrivendo una canzone. Se non voti non cambia niente. Se non voti ritornano ancora. Bruno Ployer, Sky TG24.